Fedez, il nuovo singolo è una bordata Chiara Ferragni, panettone, ma non è balocco. La collaborazione, ancora inedita, tra il rapper milanese e Nicki Savage contiene una strofa con riferimenti e frecciatine al crollo dell'impero dell'ex moglie. Fedez punzecchia Chiara Ferragni? La chiacchieratissima rottura tra gli ormai ex Ferragnez continua a fare discutere tra presunte frecciate e stoccate a distanza. Dopo il criptico messaggio pubblicato ieri su Instagram, infatti, il rapper milanese è tornato a citare, seppure indirettamente, l'ex moglie. Sui social sta circolando un video di un suo DJ set durante il quale è stato fatto sentire per la prima volta il nuovo singolo con Nicki Savage e DiCaprio e all'interno del testo, ancora una volta, non mancano riferimenti all'influencer cremonese. Scopriamo tutti i dettagli. Fedez, Nicki Savage e il nuovo singolo contro Chiara Ferragni. Tra post su social, didascalie ambigue, messaggi a distanza e presunte frecciate, Fedez e Chiara Ferragni hanno continuato a fare parlare di sé nel corso di tutte le vacanze. Gli ormai ex Ferragnez, infatti, al di là delle nuove fiamme che hanno monopolizzato il mondo del gossip estivo, soprattutto Garan Ciaottie da una parte e Silvio Campara dall'altra, non hanno mai smesso di punzecchiarsi. Il rapper milanese, in particolare, ha fatto discutere con la sua hit dell'estate Sexy Shop realizzata con Emi Schilla che, secondo molti, conteneva alcuni riferimenti all'ex moglie. Durante uno dei suoi ultimi DJ set in Sardegna, dove si trova con i figli Leone e Vittoria nei pressi di Porto Cervo, in Costa Smeralda, Fedez sembra averlo fatto di nuovo. Il cantante ha infatti spoilerato il suo nuovo singolo, la collaborazione, ancora inedita, con il trapper napoletano Nicki Savage, Nicolas Alfieri all'anagrafe. Il video della serata ha rapidamente fatto il giro del web e nella canzone, intitolata DiCaprio, si può sentire Fedez ribadire più volte di non essere Leonardo DiCaprio e non solo. Io non sono DiCaprio, io non sono DiCaprio. Voglio andare a Capri, canta il rapper, facendo riferimento forse alle vacanze di Chiara Ferragni presso l'isola Campana. A fare discutere, però, è soprattutto la strofa di Nicki Savage, che cita più o meno apertamente lo scandalo che ha travolto l'ex moglie del collega lo scorso inverno. Medusa d'oro sotto la tuta camo, ch'io un cio a panettone, ma non è balocco. La bordata, insomma, seppure cantata da Nicki Savage, non è del tutto velata. Non mancano poi altre frecciate da parte del rapper napoletano, che prima canta Bella Fedez, spacca le ex e poi cita anche l'arrivo del cane Silvio in famiglia, vero e proprio simbolo della nuova vita dell'amico, se vuoi fare il cane assicurati di essere Silvio.